Buonasera, ci troviamo qui al porto in questa serata di fine luglio che prelude alla festa della Madonna della Marina. Corre l'anno 2014. Proprio qui, nei primi decenni del Novecento, si incontrarono i personaggi di questa commedia musicale che ha per titolo C'era una volta il mare. Pescatori, marinai, giovani marinarette, fantelle e zaute, tutti con le loro storie riflesse nella storia antica e perenne del mare. Sono i pescatori, Cecco e Giuseppe. Nicola, il navigante. Lidia, Annetta e Maria, giovani donne del popolo marinaro. Insieme a loro, Armando, il pittore del mare. E Violante, una giovane donna romana venuta qui per cercare di capire come può la fascinazione del mare avere la meglio su un artista rispetto al fascino della città eterna. Per questa anteprima proposta in una serata speciale, la commedia musicale si trasforma e assume le vesti di un musical dal sapore marino. Buona visione, ma soprattutto buon ascolto. C'era un tempo un piccolo borgo marinaro, e c'è ancora, divenuto città, dove uomini, donne e bambini vivevano una vita serena a volte travagliata, in case povere disseminate tra la marina in basso e il paese alto, con la torre antica che occhieggiava di lassù. La vita del piccolo borgo marinaro scorreva tra gioie e dolori, con placide bonacce e rovinose tempeste che mandavano a fondo le barche, ma non allentavano il patto vitale stretto tra gli uomini e il mare. Sul mare lo sguardo del marinaio poteva andare lontano e farsi catturare da azzurre visioni. Ma da terra veniva il richiamo di affetti e passioni più forti del canto di mille sirene. E il marinaio, se non si perdeva per mare, tornava all'abbraccio del porto in attesa. Yeah.
l'eterna vicenda del mare, cominciata all'inizio del mondo, quando il mare era ancora un bambino che faceva dispetti alle barche, per tornare a sorridere infine con le acque tornate tranquille. Abbiamo ascoltato la canzone del mare, che è stata eseguita dal soprano Giuseppina Piunti e dal baritono Mattias Ludwig. È un inno a quel compagno di vita dei marinai che ha un suo fascino profondo, anche se a volte è duro ed è difficile da dominare. Come dice Giuseppe, il mare fa la parte sua e la sa fare. Sta di fatto però che i marinai il loro mestiere lo imparano sin da bambini. Sta quindi a loro prevederne gli umori e scansare i pericoli. Del resto, lo dice anche il proverbio, no? Chi navigar non sa, a fondo se ne va. Chi navigar non sa, a fondo se ne va. Chi navigar non sa, a fondo se ne va. Dal mare non ritorna, cullato dalle onde, al canto di sirene che son dell'oltremondo. Chi navigar non sa, a fondo se ne va. Chi navigar non sa, a fondo se ne va. Lo diceva la mia nonna, lo diceva la mia mamma. Eppure gli girava, lo diceva il babbo mio, che per mare se ne andava. E le cose, le sapeva. Anche nonno poveretto è finito tra le chi navigar non sa,
Dai, Cecco, forza, mettiamoci all'opera, che qui di lavoro ce n'è tantissimo. I bambini di famiglia Marinara hanno presto a che fare con il mare del lavoro. Non si fanno sconti all'infanzia nelle povere case dei pescatori. I bimbi sono imbarcati come merè, piccoli mozzi di bordo, a condividere con i pescatori fatica e pericoli. Poca scuola e pochi giochi per i piccoli bambini di famiglia Marinara. Via da casa e dal paese, non c'è mamma in mezzo al mare per cantare le canzoni che i bambini danno gioia nella notte che discende via sulla casa addormentata. Le sgridate sono tante, sciacqua i piatti, accendi il fuoco, lava il ponte della barca. Tu che sei scansa fatiche, la fatica non si conta, perché a mare deve andare con ancora il grembiulino e le cazzolette cotte sulle gambe michelline. Quando il mare si fa mosso, mal di pancia più non posso. Quando il cielo si fa cupo, non c'è nonna che ti dice: stai tranquillo, piccolino, che poi torna il cielo sereno. Questo è il canto dei merè, quei bambini della costa, imbarcati a far da mozzi con le reti e i pescatori. Sulle barche colorate si va verso il mare aperto, dove i pesci nuotatori hanno casa, cibo e vita prima di esser preda nelle reti. Forse è legge di natura che destina i pesci all'uomo, obbligandolo al lavoro anche quando è piccolino. Sopra il mare, esposto ai venti capricciosi e dispettosi. Il mare ha una voce profonda che risale, portando dal fondo un racconto antico quanto il mondo stesso. La superficie marina, mutevole e molteplice, assume forme sempre nuove che rigenerano i significati della vita per chi è capace di coglierli. La sensibilità artistica del pittore Armando lo predispone al colloquio col mare, di cui sa ascoltare e comprendere la voce. La sentite la voce del mare, con le note un po' dolci un po' amare, col piano che vola a cielo e mare, dove l'acqua sussurra piano piano. Canta il mare con voce suavemente, che seduce chi sta ad ascoltare. Sui gabbiani che vola tra cielo e mare, nell'attesa di barche al ritorno. Canta al mare, storia di un mondo, perché
solo vuole ascoltare, piaccia avventure, campagne di pesca bene spiegate, a soffio dei venti spingono al largo le barche veloci che cercano nuovi orizzonti. Tante cose ci sono qua intorno che catturano gli occhi e la mente, distogliendo lo sguardo, sguardo dal mare. Ma il mare continua a cantare, canta il mare la dolce canzone, per chi solo la vuole ascoltare. È un invito a cercare tra cielo e mare cose belle ancora sconosciute. Canta il mare, storia di un mondo, per chi solo vuole ascoltare, piaccia avventure, campagne di pesca bene spiegate, soffio dei venti spingono al largo le barche veloci che cercano nuovi orizzonti. È là che si posa lo sguardo dell'artista che socchiude gli occhi per vedere scenari, forme e colori, e da nuova freschezza ai valori. E da nuova freschezza ai valori. Canta il mare la storia del mondo per chi solo la vuole ascoltare. Viaggi e avventure, campagne di pesca e vele spiegate al soffio dei venti che spingono al largo le barche veloci in cerca di nuovi orizzonti.